Aris ha festeggiato il suo 600° compleanno come principato, insomma una storia lunga e misteriosa che ci riporta al 1413. Ieri sera la grande festa e per chi si è perso l'occasione andiamo a sentire dai protagonisti che cosa si è fatto in questa 4 giorni immersa tra verde, natura, acqua e perché no, tanto vino. Andiamo ad ascoltarli, va. Assessore, quest'oggi si chiude la giornata dedicata ai 600 anni di Aris e allora andiamo a raccontare un po' che cosa si è vissuto in questa ultima giornata. Ma sì, abbiamo avuto qui ad Aris 4 giorni intensi di manifestazioni e di eventi. Oggi qui al Kyrie Election abbiamo voluto concludere un po' questi 600 anni, anche perché il vero compleanno è proprio oggi, quindi 15 aprile, e quindi il nostro amico Fernando oggi ha proposto qui davanti al suo locale una manifestazione un po' particolare. Abbiamo fatto delle incoronazioni particolari utilizzando il trono e poi, come anche è successo ieri pomeriggio, il gruppo storico assieme agli amici Odio Casbrove di Teor abbiamo fatto una piccola esibizione appunto con i figuranti, quindi con Giulietta Romeo, quindi Lucina Savorgnan e Luigi D'Apporto, e uno spettacolo di giocoleria di fuoco con diversi spettacoli, insomma, incentrati tutti sul fuoco. Allora, diciamo subito, è stata una bellissima manifestazione che ha dato grandi risultati, grande opportunità a chi c'è stato, insomma una cosa che si può ripetere anche il prossimo anno. Ma senz'altro, io direi che Aris è stato protagonista in questi giorni di una serie di manifestazioni, come dicevo prima. Ieri, che era appunto domenica, il paese è stato chiuso in parte, c'erano dei mercatini, c'erano delle manifestazioni, c'è stata parecchia gente, non c'è stata una calca, quindi non era una manifestazione dai grandi numeri presenti tutti istantaneamente, ma nell'arco della giornata c'è stata parecchia gente che ha voluto venire qui a festeggiare insieme a noi questo traguardo importante che sono i 600 anni del Principato di Aris. La cosa importante è che seppur le tenebre sono calate la gente sta ancora festeggiando. Ma questa è un po' una caratteristica di questi territori, di questo paese, non solo qui a Aris ma anche a Rivignano. La gente si trova bene col buio e probabilmente c'è qualcosa che ci riporta un po' al passato. Evidentemente qui da sempre i popoli hanno vissuto di notte e quindi c'è un po' questa tradizione, quindi una volta che le luci calano e qualcuno va a casa ci sono altre persone in realtà che poi continuano a festeggiare fino a notte fonda. La particolarità di questa località è proprio questa, no? Quella di essere comunque a 360 gradi, 24 ore al giorno, sempre operativi. Ma sì, qui a Rivignano è una cosa impressionante. Poc'anzi era una riunione appunto stavamo puntualizzando la presenza di oltre 50 associazioni tra Rivignano e Teor, una quantità di manifestazioni incredibile, ma soprattutto il calore delle persone, il calore della gente di questi paesi che, come dici tu, quando comincia a far festa poi non vuole più fermarsi, e questo è quell'elemento che poi dà la forza a chi organizza, come noi amministratori, ma allo stesso tempo anche le associazioni, gli esercenti e tutti quelli che si prodigano a organizzare appunto eventi, è la soddisfazione appunto di vedere la gente che si diverte, che sta bene assieme e che non vuole più finire di festeggiare. Insomma, è la seconda volta che collaborate insieme agli amici di Aris, una squadra oliata perfetta che sta funzionando, no? Sì, diciamo che è un piacere collaborare con loro. Noi siamo il gruppo di fuoco degli Odio Casbrove, appunto la seconda volta, e siamo contenti di collaborare con il gruppo storico della Corte di Giulietta. Avete, come detto, già avuto occasione tempo fa di presentarvi anche al nostro pubblico di Guarda che Stella attraverso una puntata dedicata a Romeo e Giulietta, però voi è tanto tempo, no, che operate sul territorio? Sì, diciamo che il gruppo è attivo da 3 anni a questa parte e siamo sempre in costante evoluzione. Ma qual è il segreto? Per fare le fiammate, acqua e aceto. Certo. Perché la benzina costa troppo. Sì, di questi tempi non ce l'abbiamo agevolata. Senti, da quanto tempo invece operate come gruppo voi sul territorio?
Siamo 3 anni che siamo attivi come Occhio Casbrove. Ma come mai questo nome? Occhio che scotta, no? In italiano. No, perché magari non tutti capiscono bene il linguaggio, magari pensano qualcos'altro, come si dice. Senti, siete tutti della zona di Teor, adesso con questa affiliazione insieme ad Aris per far sì che questa comunità finalmente de facto, come si dice de jure, insomma, è attiva a 360 gradi sul territorio regionale. Sì, diciamo che siamo sia della zona che un po' anche dell'Alto Friuli. Come dicevo prima, appunto, possiamo dire che ormai siamo collaudati assieme al gruppo storico. Senti, dove vi possiamo vedere per il prossimo appuntamento? I prossimi appuntamenti sono ancora da definire. Però state operando? Sì, però potete trovarci sul sito internet www.occhiocasbrove.org. Complimenti e auguri. Grazie. Io sono stato nominato arciduca ufficialmente di Rosazzo, grazie anche alla mia consorte qui di fronte che è un po' la principessa di Aris e arciduchessa di Rosazzo. Anche quest'anno è andata bene, no? Molto bene, siamo molto felici di questa bella esperienza, nuova per noi, speriamo di poterla ripetere ogni anno. Per i nostri amici possiamo dire che Consuelo, che questa bellissima visione davanti alla mia telecamera, insomma anche l'occhio vuole la sua parte, la potete trovare quasi tutti i giorni qui al Kyrie Eleison ad Aris. Esatto, quasi tutti i giorni. La mattina no. La mattina è meglio stare a letto, no? Se possibile. Senti, perché ha funzionato questa festa? Bella domanda. Hai 10 secondi per rispondere. Perché Aris è un paese che piace, un paese ricco di storia ed era ora di celebrare finalmente questa festa. Una festa che ha dato grandi soddisfazioni da 4 giorni, che ha vissuto, anzi ha fatto vivere Aris, questo è l'importante. Sì, ha fatto vivere ed è stata una bellissima esperienza per tutto il paese. Cosa dobbiamo dire ai nostri telespettatori? Venite a Aris perché non c'è solo Villa Otelio. Non c'è solo Villa Otelio, c'è anche l'acquario, c'è il ristorante, ci siamo noi che vi accogliamo a braccia aperte. Ma soprattutto un modo particolare per respirare e vivere quella natura e quella cultura che questa zona, possiamo dire così, del Friuli sa dare. Esattamente, sono d'accordo con te. Bene, cosa dobbiamo dire, principessa? Buonanotte a tutti e grazie di aver partecipato a questa meravigliosa festa. Bene, se mi dà un bacio torno un rospo, grazie. Ok. Adesso ti bacio, non preoccuparti. Il principe Ferdinando I di Aris mi ha ufficialmente indicato come arciduca di Rosazzo, ma io lo ero già in qualità di imperatore di Costantinopoli, nonché gran venerabile d'Oriente di Aquileia e reggente della segreteria del Patriarcato di Grado. Senta principe, è stata una bellissima giornata, una bellissima manifestazione che è iniziata venerdì al Calar delle Tenebre e dice che Aris è viva, vegeta, ma soprattutto dà quel tocco in più che gli altri non sanno fare. Certamente. Ecco, lei è una persona di poche parole, di molti fatti, come si dice, un uomo pratico e poco teorico, ma quello che conta è che questa giornata fa sì di dare un'ulteriore spinta a questa zona. Certamente. Ecco, oltre a certamente cosa ci dice? Sempre così. Comunque, ma è vero? Eccoci. No, volevo dire, certamente. Sì, vista che l'ora, diciamo i nostri telespettatori sono le 22, dunque è capibile anche l'orario. Sì, vi ringrazio di essere partecipati qua a questo Principato di Aris. Vi ringrazio, è partecipato al Principato di Aris e siamo contenti di avervi qua. Ecco, mi permetta di sottolineare, in qualità di arciduca di Rosazzo le darò un consiglio su come si beve il vino. Grazie, molto gentile. Cosa dobbiamo dire? Alla prossima. Bene, noi l'aspettiamo. 2014. Nel... Pensa, 2014, di quest'anno. Mi saluta Franco Terenzano. Yesterday. Ciao. E termina qui, gentili telespettatori, la puntata odierna di Guarda che Stella. Con questo metodo molto movie, come si dice American B-movie, vi salutiamo da Aris di Rivignano e vi ricordiamo che la festa del Principato ritorna il prossimo anno a metà di aprile più o meno, quando cioè si ricorda il 601esimo anno di vita.
avete capito che questa è stata una puntata molto particolare. Io devo dire la verità, sono arrivato intorno alle 22 ora italiana, ma avevamo appena terminato il telegiornale. Non resta che augurare a tutti voi gentili amici, anzi non resta che augurare a tutti voi cari telespettatori vicini e lontani la più cordiale buonasera, ma soprattutto buon divertimento. Venite ad Aris, merita, soprattutto c'è bella gente, ci si diverte e in tempi come questi scusate se è poco.